Il lupo e l'agnello. Spinti dalla sete, un lupo e un agnello vennero allo stesso ruscello. In alto stava il lupo e l'agnello più giù. Spinto dal suo appetito, gola malvagia, il malandrino cercò lo spunto del litigio. Gli disse: «Perché mentre bevo mi intorbidi l'acqua?» E l'agnello timidamente: «Scusa, ma come posso fare quello di cui ti lamenti? L'acqua scende da te verso la mia bocca.» Quello, toccato dalla forza della verità, dice: «Sei mesi or sono, hai parlato male di me.» Gli risponde l'agnello: «Ma io ancora non ero nato.» «Allora è stato tuo padre, per Ercole.» Dice il lupo e, afferrandolo, lo sbrana con un'ingiusta uccisione. Questa favola è stata scritta per quelli che opprimono gli innocenti con motivi inventati. Io lupo, igliaina. No lupo venne a beva a una torrente proprio quando ci stevano agnelli, che vita loco con la stessa mente. Il lupo pensa subito ai macielli, il lazzarone in cima si sostema, iaino chiù a balla, buona buona. Ai malandrini il baffo già gli trema se solo pensa a chi gli beve cona. «Uaio!» gli dice, «ma così è ciecata? A tu non trurre l'acqua, non la vire?» Iaino gli risponde preoccupato: «Scusa padrò, ma l'acqua fa una gire, i vera alla concima addosti e tu.» Il lupo si inguastisce, entrava a vienta. «Cinque, si è miso fa o su per giù, che sa lingua, ma non si è ritto niente.» «Padrù, ma è ancora neve nata.» «E allora è stata che il cornutaccio e patate, e già mi son magnata, in bocca a te la stessa cosa faccio.» Gli s'abbalancia un cuoio ritti fatta, gli acchiappa proprio in cima ai porzomini. Gli fece come fa che i sorgi gliatta, prima pazzeia, gli può gli fa i foschina. La frauletta vale qui fotienta, che quando avevo sé sempre ragione, che senza motivo fanno prepotienta, potone a sotto a sci tanta persona. Bravo.